Vai subito il campo, subito il campo pronti per un altro gol 1-1 Bel tiro Mister! Mamma che difesa Pietrone! Mamma mia! Vira! Viva Pinto! Mamma che mi senti, sixty dai, posso poter! Si! Sì! Sì, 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 sì Sì, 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 sì Sì, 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 sì Sì, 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 sì Sì, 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 sì Sì, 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 sì Sì, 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 sì Sì, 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 sì